Siamo per navigare in questa palude Sali, dai, mettiti dietro Devo bilanciare il peso Ma adesso Fa tutto bene Ci dai mesci? Abbiamo dei problemi di coordinazione, raga Devi remare Devi remare Terra Ragazzi, arrivate poi di tornare a casa Mi giro, mi giro Ma Matt è più veloce Ma guarda, ti chiami Matt Che ci siamo Aiuto Sembra divertente Molto, molto Bello, dai siamo dei Come è andata? È andata bene È andata molto bene È andata bene, siamo ancora vivi Grazie a tutti